Allora, la Sicilia è stata conosciuta per aver prodotto in questi anni vini con un ottimo rapporto prezzo-qualità. Il secondo step il secondo goal che dobbiamo conquistare è quello di dimostrare che siamo in grado di fare vini di grande qualità, di grande lusso. Io dico sempre che se mi trovassi di fronte a Dio, gli direi grazie per avermi fatto nascere in Sicilia. Perché è un territorio unico per un produttore di vino. Abbiamo un microclima unico, abbiamo il sole 10 mesi su 12, abbiamo una generosità del territorio che non ha nessun altro territorio vitivinicolo italiano. Quando mi trovo in giro per il mondo, parlo di vini siciliani e tutto viene identificato come se ci fosse una sola area, la Sicilia. Quando porto con me in Sicilia un giornalista, un cliente e li porto a visitare le singole tenute di Cusumano, e loro vedono d'inverno, se vengono d'inverno e andiamo a Ficuzza, vedono la neve. Loro dicono: la neve in Sicilia. Avete vigneti sulla neve. Poi andiamo a Pachino, nella parte più sud del Nord Africa, e vedono questa terra chiaramente calda. Andiamo a Butera e vedono questo altipiano totalmente bianco, calcareo. Questa grande diversità in Sicilia è ricchezza. Il limite che noi abbiamo avuto fino adesso è che non l'abbiamo saputa comunicare. Perché se un giornalista scrive, importante, scrive sulla Toscana, non scrive vini toscani. Scrive Brunello di Montalcino, scrive Chianti, scrive Bolgheri. Quindi il consumatore nel mondo, quando sente Bolgheri, ha identificato una parte del territorio toscano. Noi invece questo non l'abbiamo fatto. Questa è la scommessa del futuro. Forse c'è solo un posto che più di ogni altro è riuscito a crearsi una sua autonomia di comunicazione, che è l'Etna. L'Etna è veramente una Sicilia dentro la Sicilia. Perché tutti sanno che l'Etna è all'interno del territorio siciliano, ma non è paragonabile a nessun altro territorio siciliano. Quello che è stato fatto sull'Etna, credo anche per la sua limitatezza di territorio e per la sua particolarità, deve essere fatto negli altri singoli territori.